quello Cadeiemi. Amici bellini, io mi sono segnato un po' di cose, non è che voglio fare un'analisi tattica, ma insomma è quasi un video per invitarvi, se non vi siete visti, perché può capitare, no? Che voi non pensate che non c'è niente sul Napoli, ma ho fatto un video, quello su Conferré, l'intervista. Esco proprio in quel video là che vi consiglio di andare a vedere, magari ve lo recuperate domani. Magari domani non escono video, proprio perché così avete la possibilità di guardarvi quel video là. Iscrivetevi al canale e se qualcuno è nuovo, benvenuto. Allora, Politano on fire, però Olokadeyemi, ripeto, Olokadeyemi. Politano on fire, perché mi ricollego al video che abbiamo fatto con Ferré? Perché si sono toccate un pochino di argomentazioni. Ho detto toccate, devo continuare, devo trovare una parola femminile. Un po' di argomenti che incrociavano naturalmente, senza farlo di proposito, il Napoli con l'Italia. E si è parlato di Lukaku. Oggi il Napoli on fire. Perché poi io scrivo in copertina Napoli on fire? Perché tutta una serie di cose che ci siamo chiesti, ma Lukaku, ma segna o non si segna? Segna anche di testa e oggi ha segnato con il Belgio che però cade con l'Ucraina o l'Ucraina, che dir si voglia. A battute sul gruppo Telegram, che sì, ma anche con l'Ucraina, però l'Ucraina è forte. L'Ucraina ha delle individualità non male. Segna Lukaku, segna McTominay sul rigore, con i flash addosso negli occhi, un rigore molto freddo, sai, quei rigori dove sei sicuro di te che la fai ad allungare, sul lungo, ad aprire. E un mezzo assist di Rachmani, un calcio piazzato, si trova la palla, poi lascia, praticamente un passaggio breve, lascia il pallone per un gol di un suo compagno con il Kosovo. L'Italia invece, se io vi dico l'Italia dura un tempo, il collegamento con noi esiste ancora, perché nel primo tempo abbiamo tenuto abbastanza bene, abbiamo visto, insomma, nemmeno a dirlo, è un 3-5-2, però reale, perché il 3-5-2 che sta proponendo il Napoli è molto ibrido, anzi, proprio a 4, stiamo diventando proprio a 4. Invece con Di Lorenzo proprio braccetto e con Politano proprio quinto, però un Politano che quando l'Italia poi si riversa era molto in avanti. Nella copertina vi faccio vedere proprio quello che Politano porta al gol dell'Italia. Attenzione, un'altra opportunità, il colpo di testa Lucca, e Lucca non è un altro argomento che ci interessa. Arriviamo a chiudere tutto. Di Lorenzo, bastoni Calafiori, bastoni centrale Calafiori braccetto, ma spesso si sono trovati anche al contrario. Politano che fa il quinto, che però nel primo tempo va molto, e c'è un altro amico bellino che me lo faceva notare, ma è proprio la palissia. Gli chiede Spalletti probabilmente, vai forte, tanto ti faccio fare, ti tolgo, sei il titolare dei primi 60 minuti. No? E infatti dopo arriva la sostituzione con Bellanova. Vai forte, perché poi non può durarne 90, assolutamente. C'è anche il discorso di giocare gli infrasettimanali come potrebbe aiutare o non aiutare. Adesso ci arriviamo. Barella, Rovella, Tonali. Barella bene, insomma, nel primo tempo presente, Tonali molto bene. Rovella, che è uno dei miei preferiti, l'avrei visto bene come vice Lobotka prima che arrivasse Gilmour. Non benissimo, è stato Rovella è tale quale Dario Fo, tra l'altro, ma questo è un dettaglio che può non interessare. Quindi Rovella non benissimo, però molto bene Tonali e molto bene anche Barella, soprattutto nel primo tempo. Udogie, così e così, ma veniva chiesto anche a Udogie di spingere di meno, il 3-5-2 era un po' sfalsato, cioè il Politano che va più avanti richiama l'Udoge un po' più indietro, in modo tale che si crea praticamente una difesa a 4 con Udoge, Calafiori, Bastoni Di Lorenzo, con Politano che sale un pochino, e quindi una sorta di 4-4-2. Ci siamo, ci ritroviamo, quindi con Tonali che fa più o meno il McTominay della situazione, Rovella, Barella e Politano esterno destro. Poi c'è la questione Raspadori-Kin.
è uno dei discorsi che abbiamo, vi dovete andare a recuperare quel video, altrimenti non vi parlo più, scompa assolutamente, la qualità proprio che cade a gocce. Raspadori che deve trovare il posto intorno a Keane senza però rompergli le linee di passaggio, rompergli le linee di passaggio. Insomma, Raspadori forse non benissimo. Tra quelli del Napoli, ragazzi, Di Lorenzo qualche difficoltà da braccetto la trova sempre. È molto meglio quando si può proporre da braccetto, poi dobbiamo vedere anche il gol subito, ma insomma un pochino di difficoltà secondo me le ha e le conferma. Raspadori ha avuto un'occasione nel secondo tempo, non è riuscito ad allargare bene il compasso, palla leggibile da parte del portiere e non trova sempre la posizione giusta dove deve legare il gioco così. Tra i tre del Napoli, meglio Politano, ci credete se ve lo dico? Se avete visto la partita lo sapete, ma se non l'avete vista dovete credermi sulla parola, meglio Politano. E questa è la cosa bella poi del calcio. Insomma, Politano, protagonista di quel taglio su assist di Barella, che poi sarebbe stato un assist, ma la tocca, fa quel tac, la tocca e poi ne approfitta Tonali di gran carriera, il gol all'Hamsik, quello là famoso. Un po' di sofferenza poi, perché comunque la Germania, nonostante qualche defezione importante, perché gli levi Wirtz, gli levi Havertz, ma comunque hanno una qualità. Musiala che galleggia sul pallone e non è piccolo fisicamente, è comunque tosto fisicamente. Rudiger, sono due madonne, e poi Kimmich è proprio il non plus ultra della qualità di calcio. Magari là non hai una grande fisicità in Kimmich, ma è un esterno che quando ti deve mettere un cross, quando deve toccare il pallone, anche la calma e la tranquillità di un campione pazzesco. Non benissimo Raum, dall'altra parte, che infatti viene sostituito da Schlottenberg. Poi Goretzka, Gross, che si prepara per il cross, il cross che poi sarà importante. Amiri Musiala, Sané che verrà spostato dall'altra parte e l'attaccante che viene sostituito è quello che lo viene sostituito. Kleindis troverà il gol del pareggio. Lì prima gli era vicino Di Lorenzo, poi Di Lorenzo si sposta per andare a chiudere su un altro avversario e perde il contatto un pochino Bastoni. Se nel primo gol della Germania lì si può dividere probabilmente la responsabilità tra Bastoni e Di Lorenzo, il secondo direi che Bastoni stava seguendo Goretzka e lo perde proprio il terzo tempo. Goretzka anticipa anche Ricci che poi entrerà al posto di Rovella. E non benissimo Meret, che ha fatto una partita dove è intervenuto su alcune uscite, le solite uscite anche coraggiose di Donnarumma, però in questa occasione la palla forse è troppo veloce, non la vede, ma noi avremmo detto male, Meret non la blocchi. Che siamo alle solite. Di conseguenza c'era una punizione di Raspadori, ancora Tonali, un'altra occasione, Keane che ci ha provato in tutti i modi, servito da Politano, insomma non benissimo l'Italia, un tempo sì, poi è venuta fuori una Germania secondo me più forte, mi ha dato la sensazione, sai quando tu dici una bella squadra l'Udinese, no? L'Italia mi ha dato l'impressione di essere, quando tu dici una bella squadra però, cioè sai che è una squadra più piccola che però ogni tanto prende delle partite buone, si batte con coraggio, con forza, anche con momenti di tecnica, di cambi di gioco, perché abbiamo la qualità per fare delle cose, però di fronte a una squadra di una caratura secondo me troppo superiore rispetto a noi, e qui è una bella squadra l'Udinese. Tu dici, darà fastidio ad altre squadre, e questo è più o meno quello che è sembrato. Sugli altri campi, che non potete vedere, abbiamo visto il gol di Lukaku, che poi cade, il Belgio, non cambia niente perché Slovacchia-Slovenia finisce 0-0, noi controlliamo sempre per eventuali infortuni perché dobbiamo stare attenti, e la Scozia vince proprio con il rigore di McTominay. Quindi, alla fine, vedete che sì, la stanchezza, le partite in più, usciamo da tutte le coppe per concentrarci sul campionato, va bene, però volendola guardare in positivo, e questa è una cosa di cui stanno parlando piano piano anche i calciatori e qualcuno sta venendo a Dama,
avere una partita in più che non sia solo il campionato ti permette anche, se la partita ovviamente ti va bene, di rinvigorire un po' l'animo, ti senti anche un po' più ringalluzzito, nel senso che devi aspettare una settimana intera, se la partita ti va male, rimugini sugli errori fatti, certo ci puoi lavorare, però hai capito, la pressione forse aumenta perché quell'altra partita, invece se tu hai delle partite di Coppa, o in questo caso delle partite di campionato, penso che a Lukaku faccia piacere aver segnato, un attaccante che fa gol guadagna forza e fiducia, si sente in grado di fare. Penso che a McTominay faccia piacere andare lì e essere padrone della sua nazionale ed essere decisivo. Quindi una partita in più, alle volte, la partita pure di Coppa, ti può servire per darti coraggio, per superare anche dei momenti di difficoltà quando le affronti bene e quando riesci a fare del tuo meglio. Questo lo aggiungiamo al discorso della crescita. Per esempio, il Bologna parla continuamente, dice quella Champions che abbiamo fatto, sì, non siamo stati bravissimi, però ci è servito tanto per crescere, o il Loca. Di conseguenza, i nostri giocatori vanno bene, vedi Politano, vedi Lukaku, vedi Rachmani, vedi McTominay, vanno bene in nazionale, vuol dire che il problema è Conte out. Signori, meno male che è Conte, questo detto tra di noi, proprio nel finale del video dove non ci sente nessuno. Meno male, ecco perché serve sempre l'allenatore di grande esperienza, tra virgolette intoccabile, che se gli dici una cosa lui ti zittisce, dice fa a me, che io tengo esperienza e voi no, addi ai lavoretti. Meno male che è Conte, perché un altro allenatore con 7 punti in 8 gare, 8 punti in 7 gare, così questa media da retrocessione quasi che stiamo avendo, con pochi gol fatti, sarebbe stato messo in discussione alla grande, si sarebbe detto X out, come lo hanno fatto per la Fiorentina, come lo stanno facendo per la Lazio, come lo hanno fatto per Conceição, come lo hanno fatto per Motta, come lo hanno fatto